Previsioni per oggi, al mattino, sulle coste, parzialmente nuvoloso, con schierite prevalenti, in montagna, parzialmente nuvoloso, con schierite prevalenti, nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni, in montagna, parzialmente nuvoloso, con schierite prevalenti. Previsioni per domani, al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni, in montagna, bel tempo, con cieli sereni o velati, nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni, in montagna, nubi e schierite, con possibili piovaschi.